Io voglio bene, le medicine sono pillole, perché tu sei un Dio, perché tu sei un Dio, perché, perché, perché tu sei mio Dio, perché tu sei... Pare tu stai, e poi tu sei un Dio, ma che canzone è questa? Quella è Dio. Ma chi l'ha scritta questa canzone? Io. Io, io. Tu da sola? Io, io. Tu da sola? Io, io. Brava, un applauso.